Pesca di fondo addentrici Auguriamoci che una bella preda di 15 kg Io mi accontenterei anche di 3-4 kg A bocchi all'esca vivo Perché stiamo col vivo Calala così, ascolta Beh ragazzi, vi porterò fortuna Corrente da maestrale Piccoli inconvenienti tecnici Ma tutto è risolvibile Come si è fatta a creare? Non lo so Possibile La santa sarà passata là? La santa è passata Forse nel... Vabbè, la passo io Questa è una pesca Che richiede molta calma E pazienza La scuola lo uccide Grazie a tutti Attenzione Vai Inizia a mettere la canna a mare Aspetta Lasciamo, lasciamo Inizia a creare quel giorno Giornata piatta Giornata piatta 小ernata piatta Grazie a tutti